non è penetrativo, ma è avvolgente. Se lei arriva, io avvolgo la sua energia e la ritorno contro. Se lui arriva, lui è forte perché lui è alto ed è anche dall'alto. Io non devo porre resistenza perché se io sono più debole di lui soccombo. Allora lascio che la sua forza arrivi. Vieni giù, vieni giù. Non la sto a scontrare, non gli vado incontro, la faccio passare. La forza che passa è molto più gestibile della forza che non faccio passare. Perché anche su un pugno è un mezzo chilo. Ok. Vedete, io sono qua, lei mira qua. Ora, marzialmente parlando, lei si ferma qua. Da qua in poi la sua forza scema, cioè diminuisce. Qua non lo posso fermare, lo prenderei tutto. Qua lo posso fermare, lo posso portare dove voglio io. Stesso ragionamento sulle prese ai polsi. Ma lei non ha più forza. Lei continua a tenere perché se lei molla, quindi se tiene sa esattamente dove sono le mie mani. Ma io posso usare il suo corpo. Fare resistenza, resistenza, resistenza. La persona che fa Aikido, cioè il cosiddetto Tori, colui che fa la tecnica, invece deve stare molto rilassato. Perché se invece di essere rilassato sono contratto, genero nel mio uke, cioè la persona che lavora con me, una risposta contraria, si irrigidisce, non lo muovi più. È come cercare di spingere una macchina ferma e sei lì che spingi, però quando una volta si muove, basta un dito e la macchina va. Uguale, io non faccio mai fermare lei,